Grazie a tutti Grazie a tutti Se siamo uniti a alzare la testa È possibile smetterla di ringraziarmi Per quei cazzo di bonus che sono sempre soldi nostri E magari a passare la testa Quando dobbiamo stare a testa alta Schiena dritta con un popolo sovrano A rivendicare diritti Viva l'Italia e viva la campagna Grazie a tutti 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 Grazie a tutti